Musica Tanti auguri agli sposi Augurissimi Ciao E ma che fa? Che ha fatto? Ma non la capina, ce la fa lui E ma che fa? Che ha fatto? Buongiorno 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 Volevamo fare un ringraziamento A tutti gli invitati presenti Senza scartare nessuno Va bene? Sì, grazie per la partecipazione Ci vediamo dopo per le buste Arrivederci Auguri sposi Auguri sposi Auguri sposi Mille auguri Siete bellissimi Un bacio Auguri sposi Allora, sentite ragazzi Dovete rientrare immediatamente Ma che fa? Che abbiamo fatto? Che abbiamo fatto? Tantissimi auguri Auguri sposi Dal con bari al con bari Auguri Che senti? Siamo noi Salve, auguri agli sposi E un bacio ai gemellini Per il loro secondo compleanno Ciao Non è vero Tantissimi auguri agli sposi Davena e Franco E un bacione ai gemellini Amma ha scritto Tanti auguri Ehi, ciao Auguri Ciao Ciao Sposta è troppo bella Sì, auguroni Auguroni a voi e ai vostri figli E dove stanno? E guarda qua Sposi Auguri Aguri Sposi, auguri Sì Aguri Ho la busta vuota Questo movimento dentro Non l'ho portata Aguri La busta sempre vuota Aguri Anche i piccoli E auguri ai piccoli Ma funziona funziona Sì funziona Aguroni Questo giorno è speciale Auguri di vero cuore Alfredo sotto consiglio Grazie Ciao Titi A voi A voi A voi Eeeh Salve Ciao Alfredo Ciao Alfredo Ciao Ora siamo noi Ciao noi Siamo arrivati Per un momento Sei troppo bello Sfog E bellissimo La sposa Non da una gravata Non da una gravata Guarda a cavare Guarda carame E' un applauso Allora la p***a è troppo bella Guarda va, che gravata, il primo serie al numero uno Vai parla Che c***o Che si è un libro Stiamo indagando chi si è fregato un pacchetto di Marlboro Mix Esatto, sul primo tavolo Dello sposo Ma da dove sei uscito? Salve È sempre tutto live Non vi preoccupate, non facciamo la fine di... come si chiama? La Rodriguez Adesso, in questo momento, per stasera dovete preparare Una coppia di femminucce I vestiti già ce l'abbiamo Vabbè Allora vi auguriamo tutto il bene di questo mondo Vi facciamo tanti auguri Per questo nuovo percorso che state affrontando No, basta, no, basta Auguri sposi Auguri sposi Solo una richiesta Cortesamente una festa aspettando il primo pari e il vino Glielo fate portare che non ce la faccio più Se mette un guadillo dentro E' un po' di vino in più Solo questo Grazie Allora auguri Un bacio Auguroni Auguri auguri Ciao Giussi Comunque oggi è una giornata bellissima Come già ho detto a mamma, io la ripeterei, sai perché? Voglio tenere creatura alla casa la notte Ok? Un bacione Ciao e auguri con i gemelli Da qua dentro Secondo me mi ha detto oggetto Il protagonista sei tu Ma non li presti istruzione, no? No, ma già sta registrando Da quando Sposi Augurissimi Mi raccomando No, qua sotto Ma no? Quasi qua Qua sotto E guarda qua Sposi Augurissimi E figli femmine Un bacione Un bacione Ma sicuro che è un po' passato a me l'altro? Tu piace Ma mettite in un libretto di istruzione Ma non lo so Mica siamo tutti così spigaci come voi Ma no Buona sì Ciao Auguri Auguri piccoli Buon 4 anno ai piccoli Auguri risposi Una vita felice Ciao Buona sì Stiamo entrando A buon scermato Contezionale Grazie a tutti io voto tutti non stai facendo mangiare gli invitati non è possibile auguri giusi affreddo oggi è il compleanno dei bambini oggi è il compleanno dei bambini Pasquale e Francesco facciamo un augurio a me ciao non foste non foste si non è un applauso e voi, è più da potenza dopo gli faccio fare due euro Mamma, guarda qua e parla Che vi devo dire? E' una gioia Che mi avete dato L'agio più grande è indescrivibile Aguri per sempre Dino cosa ne va? Vai, devo fare gli aguri Non ci portate a lui, sì Ciao ragazzi Ciao ragazzi Volete un portaprofumo qua? Tantissimi aguri ragazzi Siamo troppo contenti di vedervi felici Vi auguriamo Un pezzotto gratis per tutta la vita Comorra? Quando lo vogliamo vedere? Da subito Ho sentato a tuo fratello come deve fare Per due Per due Per due Qua mezzodenti? Amore Che schifo Stai mangiando come pur Stai mangiando Sampo, dovrei aver fatto una puzza qua dei te Secondate chi è fai puzza? Io dico solo auguri Poi il resto Auguri Ciao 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 Cosa auguri Che vuoi che faccia Siete bellissimi Siete belli Siete bene E faccio una verba Fai un applauso A cosa? A cosa si sa pizzi Vi ringraziamo di vero cuore Fai grazie Ciao E Maggio ringrazia su noi Grazie a tutti Per la partecipazione Siamo felicissimi Vi aspettiamo numerosi Sempre per le buste Non vi dimenticate Kiss kiss Si Grazie a tutti.